L'infortunio di Benjamin Pavard è di sicuro la grande brutta notizia con cui l'Inter esce in realtà da una partita importantissima. Atalanta-Inter 1-2, una vittoria pesante da battaglia su un campo uno dei più complicati sicuramente di questa Serie A, vittoria che tra l'altro unita anche alla sconfitta del Milan contro l'Udinese assume sicuramente anche un peso superiore. Purtroppo però in questa battaglia Inzaghi perde un giocatore davvero molto importante come il difensore francese, l'infortunio che arriva a causa anche di un contatto con Lookman dell'Atalanta. In questo contatto poi Pavard ricade male e per qualche momento la rotula esce dalla sua posizione naturale, diciamo così, facendo temere veramente il peggio, sia per quella che è stata la sua reazione che dei compagni che gli erano lì accanto. Poi lo stesso Pavard ha tranquillizzato un po' tutti fin dall'inizio, è tornato anche in campo ad esultare con i compagni di squadra, a salutare anche i tifosi alla fine, quindi la sensazione che il peggio fosse scongiurato e che quindi l'infortunio fosse meno grave del previsto c'era già dall'inizio. È arrivata però oggi la comunicazione ufficiale dell'Inter, che quindi andiamo a leggere dal sito ufficiale del club, dove viene scritto che Pavard si è sottoposto ad una valutazione clinica ed esami strumentali che hanno confermato i postumi della lussazione della rotula del ginocchio sinistro. Il difensore francese quindi dovrà portare un tutore funzionale per 3 o 4 settimane prima di cominciare il lavoro rieducativo. Questo è il comunicato dell'Inter. Che cosa succede quindi adesso? Ne parliamo in questo nuovo episodio in cui vi do il benvenuto. Ben ritrovati amiche ed amici passioni interisti. Mi piace subito, clic sul tasto mi piace e se non l'avete ancora fatto, iscrizione al canale. Siamo quasi a quota 60.000 iscritti, quindi vi ringrazio per il supporto. Continuate così e continuate ad iscrivervi per non perdervi neanche uno dei nostri approfondimenti e aggiornamenti quotidiani. Innanzitutto capiamo i tempi di recupero di Pavard, quando tornerà a disposizione. Ci siamo informati e a quanto pare la cosa più importante è che siano stati scongiurati i problemi più gravi che avrebbero potuto portare ad un intervento chirurgico e quindi anche ad uno stop di 5 o 6 mesi addirittura, che era un po' il timore che tutti quanti hanno avuto anche all'Inter inizialmente, proprio nelle primissime fasi in cui si è soccorso, diciamo, Pavard. Per cui questa è la prima buona notizia sicuramente da sottolineare. Dall'altro lato però comunque bisognerà proseguire con una terapia conservativa che in tutto dovrebbe tener fuori Pavard per circa 2 mesi, per cui in questo momento la prospettiva è quella di rivedere il difensore francese direttamente in campo a gennaio 2024 e non prima. Questo significa che salterà di sicuro le ultime gare del girone di Champions League, dove però per fortuna l'Inter, per bravura anzi più che per fortuna, è già ad un passo dalla qualificazione. Salterà quindi anche la gara di Coppa Italia contro il Bologna del 20 dicembre e in campionato non sarà presente in alcune delle sfide molto importanti, su tutte sottolineerei gli scontri con Juventus, Napoli e Lazio, tutte e tre in trasferta. Ad oggi immaginiamo quindi che la gara contro il Monza a metà gennaio possa essere un obiettivo, soprattutto per esserci poi al meglio in Supercoppa italiana, che sarà il vero e proprio obiettivo, immagino, per il rientro di Pavard. Nel frattempo, però, come detto, Inzaghi perde un giocatore importantissimo che difensivamente soprattutto stava già facendo cose molto importanti, anche se come ho detto, conoscendo il suo potenziale, conoscendo il nome di Pavard soprattutto, sono convinto che possa fare ancora di più di quello che abbiamo già visto. Ho letto in giro anche delle voci sulla possibilità di andare sul mercato, l'Inter che potrebbe andare a prendere degli svincolati per mettere dentro un altro difensore d'emergenza. Posso dirvi però che ovviamente questa notizia è stata già smentita, perché le opzioni alternative ci sono e di sicuro la prima opzione per sostituire Pavard è ovviamente Matteo Darmian. Contro l'Atalanta è entrato in campo in maniera decisiva e difensivamente soprattutto rimane senza dubbio una certezza. Certo che però avere Darmian 12° alle spalle di Pavard come prima alternativa o averlo adesso invece titolare, c'è comunque una differenza a livello di profondità di rosa e quindi anche di rotazioni che si possono fare, e sappiamo bene come le rotazioni sono fondamentali nel periodo che ci aspetta da qui in avanti, con tante partite molto importanti ravvicinate. A tal proposito, allora, diventa secondo me ancor più urgente recuperare bene e in fretta Juan Cuadrado, perché con Darmian che torna dietro in difesa, Dumfries non ha di fatto un'alternativa se non appunto il colombiano, che però è ancora fermo per questa infiammazione al tendine che
lo tormenta da settimane. La speranza a questo punto è che salti gli impegni con la nazionale per poi rimettersi a posto bene e garantire quindi a Dumfries un ricambio di cui ha ovviamente bisogno. Soprattutto per Inzaghi è molto importante tenere i quinti sempre in forma, riuscire a ruotarli anche dentro la stessa partita, quindi urge ritrovare Quadrado sicuramente. Ci sono però secondo me anche altre 2 soluzioni in difesa. Una è con Stefan De Vrij. De Vrij che per me merita sempre più fiducia in mezzo alla difesa, ma in situazioni di emergenza o necessità di fare rotazioni, credo che De Vrij possa anche scalare a destra, dove tra l'altro ha giocato anche con la maglia dell'Olanda, per esempio, quindi con Acerbi in mezzo, Bastoni a sinistra, De Vrij a destra, può essere secondo me una soluzione per far anche ruotare e rifiatare i giocatori a disposizione dietro e mantenere comunque a livello di qualità, secondo me, una difesa sicuramente molto credibile. L'altra opzione è quella che, potrebbe essere anche un po' più intrigante per i tifosi, secondo me, ovvero lanciare finalmente il giovane Bissek, che ad oggi è ancora un oggetto misterioso, visto che ha giocato 7 minuti col Monza e 1 col Torino, quindi è veramente molto poco. Detto che per quel poco che si è visto non è sembrato ancora prontissimo per questo salto dalla Danimarca all'Inter, che sicuramente non è semplice. Però se c'è una novità importante secondo me nel come Inzaghi gestisce il rosa soprattutto quest'anno, ma non solo, ecco, è che quest'anno mi sembra molto più disposto alle rotazioni e soprattutto al coinvolgere più giocatori. Quindi anche Bissek secondo me potrebbe ora ritagliarsi dello spazio per potersi mettere in mostra e magari far già vedere di poter essere utile alla causa. Un assaggio magari potrebbe già essere in campionato contro il Frosinone per esempio, ma poi c'è anche l'opportunità della Coppa Italia, ma quella sarà più avanti, quindi bisognerà riuscire anche ad integrare lui, così come si sta già facendo per esempio con Aslani, che però chiaramente Aslani è più pronto avendo già più rodaggio anche alle spalle. Fatto sta comunque che l'Inter perde sicuramente un giocatore molto importante, per me ancora oggi tra l'altro ancora sottovalutato da molti all'interno anche della stessa tifoseria interista, ma comunque devo dire che le risorse per sostituirlo secondo me ci sono, diciamo anche le opzioni per poterlo sostituire in maniera credibile, senza andare a ricorrere poi anche ad altre soluzioni fantasiose come ad esempio scalare anche Carlos Augusto nei 3 di difesa, spostando Bastoni e De Vrij, tante soluzioni. Comunque quelle 4 che vi ho presentato secondo me sono quelle più credibili e più probabili. Vi chiedo a tal proposito di farmi sapere nei commenti qual è secondo voi la soluzione più probabile, quella che vi piace di più tra quelle che vi ho proposto per sostituire Benjamin Pavard, sperando che rientri il prima possibile e a cui facciamo ovviamente un augurio di pronta guarigione, di pronto recupero. Prima di salutarvi, ovviamente vi aspetto poi in diretta alle 19:30 dove leggerò i vostri commenti e a tal proposito vi ricordo che dal 1° novembre c'è questa novità con l'archivio delle dirette che abbiamo rilasciato in esclusiva come vantaggio esclusivo per i nostri abbonati, quindi considerate la possibilità di abbonarvi al nostro canale per sostenere il nostro progetto e avere accesso a tutti i nostri contenuti quotidiani, ricordandovi che abbonandovi al club di Passione Inter su www.passioneinter.club ci sono tutta una serie di vantaggi in più come l'accesso anche alla nostra community dove ci sentiamo quotidianamente e dove si vive l'interismo davvero con interisti da tutto il mondo 24 ore su 24. Vi lascio con un altro approfondimento per chi ci ascolta in podcast, lo trovate nei link in descrizione, per chi ci segue da YouTube invece vi basta cliccare qui.